Estetica di un amore Nella tregua di passi che si ostinano verso casa Nel balenio di un palcoscenico che ha smarrito le sue maschere Nel retrogusto piccante del cioccolato della mia vita Nelle note di canzoni tenere ma senza confettura Negli occhi prestati per giocarmi i miei giorni Nelle mani che accarezzano parole come corpi nudi Nel tramonto e nell'aurora del noi a darmi deposte Nell'umiltà di un capochino dinanzi l'altalena della vita Ho scoperto, sentito, vissuto, amore